L'associazione Cosilinum con il patrocinio del comune di Sala Consilina e della Coldiretti presenta C'erano una volta i contadini Sabato 14 e domenica 15 settembre l'ottava edizione Antichi Sapori Contadini Rivivi le antiche tradizioni, un percorso culturale ed enogastronomico per riscoprire culture e valori, sapori e povertà della cucina contadina Antichi mestieri, piatti tipici, vino locale, area per il ballo, cabaret con Lello Capano Musica dal vivo con Donny Petrosino e la sua band E la canzone neomelodica con Totino Melillo L'associazione Cosilinum vi aspetta a Sala Consilina a lungo via Viscigliete nei pressi dello svincolo autostradale Salerno-Reggio Calabria Infoline 340 08 70 260